Dai Flavio! Dovevo male? Hai un po' di contatto? Vai, vai! Dai che c'ho fatto! Non ti faccio di cosa? Di cittadina? Ciò che finisce l'effetto droga! Aspetta per se finisce l'office! Non c'è uno spacciatore cappeso! Oh ma mi fai male anche sotto te! Non fate il muore che la patisco! Hai rotto le balle! Ho tirato io il galore! Ma che la scelta la merda? già faccio fatica si stanno massagrando non ci penso Maria Teresa magari ho sbagliato vieni a tifare loro vieni a tifare loro fatto io vieni a tifare loro la brutto anche dalla mia parola che forza comincia a aver paura adesso comincia a aver paura c'è un finale che bravi ti fa loro c'hai paura adesso sono tutto che tremo adesso ti buco l'ho già fatto per quello che c'è il doping e cosa ti ho detto ai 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 braccio spaccali possiamo andare avanti per un po' dai che ci possiamo fare se a te piace possiamo giocare ma come vi chiamate? zitta dai che ha funzionato fino adesso devo stare qua io per farti vincere vincio non segnano più segnano più basta non vanno sui lati non vanno sui lati bravo quanto siamo? sei pari sei pari dai se ti vediamo in tempo se ti vediamo in tempo con la mano lì non la usavi più dai no grazie bravo bravo la mia l'ho presa 100 10 capisci che è un caso è un ribattito se lo faccio ancora non l'ho fatta forte, l'ho fatta una merda bravo è che la mia che dice portaria la pallina io sei lì vai tira chi se ne frega così ci piace mi era venuta male bravo e si e e match point Davio il Cerescuro sopra Berlino dai dai che sei vampiri dietro eh Davio sei il Fabio grosso di questo torneo anche fortunato non l'ho preso grazie grazie